La signora Celentano dice che il ballerino siciliano parla male l'italiano. A me mi pare sbagliato. Eh sì, a me mi pare sbagliato perché è come se avessero detto a Pirandello da giovane: lei scrive bene, ma balla di M. Se c'è un nesso tra le due cose, ha ragione la signora. Pare che poi abbia aggiunto: vabbè, parla così perché è siciliano. Ma per caso avrebbe mai rimproverato un toscano perché non parla bene l'italiano? Eppure i toscani non usano la C, ma nessuno si permetterebbe di rimproverarli. Io però, che amo uomini e donne di qualunque parte del mondo, non faccio nessuna distinzione, posso dire che la lingua toscana è un poco pericolosa. Crea equivoci non da poco con la C aspirata, con la C non pronunciata. Sto morendo per il caldo diventa sto morendo per il caldo, che Aldo accanto dice cuci in mano opposto. Mi faccio una canna diventa mi faccio una canna, che Anna dice oh, prima Aldo, poi a me, ma sei proprio maniaco. E sull'uso dell'H, a me mi pare che non si sta capendo più niente. In toscano io mi preoccuperei se mi dicessero qui ci va la H, perché mi chiedo ma con la C o senza? No, perché già ci siamo nella H, con la C. Chissà se pure Dante parlava così, la Divina Commedia. Chissà se anche Dante diceva a me mi garba, perché a me mi è uno dei più comuni errori della lingua italiana e non mi pare che abbia origini siciliane. Quindi, siccome io sono studiato, vorrei dire alla signora Celentano che ho una certa sensitività su queste cose e che a me non mi garba, perché pure il signor Dante Alighieri definì il siciliano come il volgare per eccellenza nel de vulgari eloquenzia, e Jacopo da Lentini inventò il sonetto, e lo sa Lentini dov'è? È proprio nella zona di Catania, vicino ad Adrano, là dove è nato il picciotto siciliano che non parla bene l'italiano. E a me mi piace pensare che il caso non sia un caso. Infatti, se continuo a dire a me mi, non è un caso. Sicilia bella, Sicilia bella. E la mia casa è Piazza Grande.